complimenti siete così bravi che mi viene voglia di invitarvi al bunga bunga complimenti e grazie sì sì sei abbastanza carino potresti andare tanti saluti da un signore che si chiama che si chiama che si chiama aspetta era uno abbronzato barack obama da sempre io conduco una attività in interrotto di lavoro e se qualche volta mi succede di guardare in faccia una bella ragazza meglio essere appassionati delle belle ragazze che gay quindi credo che siamo la gente che ama e che crede che vuol trasformare il sogno in realtà presidente siamo con te meno male che Silvio c'è siamo la gente che mai non si arrende che tende la mano che forza si dà presidente siamo con te meno male che Silvio c'è viva l'Italia l'Italia che ha scelto di credere ancora in questi sogni presidente siamo con te meno male che Silvio c'è presidente siamo con te meno male che Silvio c'è